L'Odi mattutine, martedì, terza settimana di Quaresima. O Dio, vieni a salvarmi, Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Nella Santa Assemblea, o nel segreto dell'anima, prostriamoci e imploriamo la Divina Clemenza. Dall'ira del giudizio liberaci, o Padre buono, non togliere ai Tuoi figli il segno della Tua gloria. Ricorda che ci plasmasti col soffio del Tuo Spirito, sia in Tua vigna Tuo popolo e opera delle Tue mani. Perdona i nostri errori, sana le nostre ferite, guidaci con la Tua grazia alla vittoria pasquale. Sia lode al Padre Altissimo, al Figlio e al Santo Spirito, come era nel principio, ora e nei secoli eterni. Amen. Sei stato buono con noi, Signore, hai perdonato l'iniquità del Tuo popolo. Signore, sei stato buono con la Tua terra, hai ricondotto i deportati di Giacobbe, hai perdonato l'iniquità del Tuo popolo, hai cancellato tutti i Suoi peccati. Hai deposto tutto il Tuo sdegno e messo fine alla Tua grande ira. Rialzaci, Dio, nostra salvezza e placa il Tuo sdegno verso di noi. Forse per sempre sarai adirato con noi di età in età e stenderai il Tuo sdegno. Non tornerai Tu forse a darci vita perché in Te gioisca il Tuo popolo. Mostraci, Signore, la Tua misericordia e donaci la Tua salvezza. Ascolterò che cosa dice Dio il Signore e gli annunzia la pace per il Suo popolo, per i Suoi fedeli, per chi ritorna a Lui con tutto il cuore. La Sua salvezza è vicina a chi lo teme e la Sua gloria abiterà alla nostra terra. Misericordia e verità si incontreranno, giustizia e pace si baceranno. La verità germoglierà dalla terra e la giustizia si affaccerà dal cielo. Quando il Signore largirà il Suo bene, la nostra terra darà il Suo frutto. Davanti a Lui camminerà la giustizia e sulla via dei Suoi passi la salvezza. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Sei stato buono con noi, Signore, hai perdonato l'iniquità del Tuo popolo. L'anima mia anela a Te di notte, al mattino il mio Spirito ti cerca. Abbiamo una città forte, Egli ha eretto a nostra salvezza mura e baluardo. Aprite le porte, entri il popolo giusto che si mantiene fedele. Il Suo animo è saldo, Tu gli assicurerai la pace, pace perché in Te ha fiducia. Confidate nel Signore sempre, perché il Signore è una roccia eterna. Il sentiero del giusto è diritto, il cammino del giusto, Tu rendi piano. Sì, nella via dei Tuoi giudizi, Signore, in Te noi speriamo. Al Tuo nome, al Tuo ricordo, si volge tutto il nostro desiderio. Di notte, anela a Te l'anima mia. Al mattino ti cerca il mio Spirito, perché quando pronunzi i Tuoi giudizi sulla terra, giustizia imparano gli abitanti del mondo. Signore, ci concederai la pace, poiché Tu dai successo a tutte le nostre imprese. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. L'anima mia, anela a Te di notte, al mattino il mio Spirito ti cerca. Fa splendere su di noi il Tuo volto, Signore. Dio abbia pietà di noi e ci benedica. Su di noi faccia splendere il Suo volto, perché si conosca sulla terra la Tua via, fra tutte le genti la Tua salvezza. Ti lodino i popoli, Dio, ti lodino i popoli tutti. Esultino le genti e si rallegrino, perché giudichi i popoli con giustizia, governi le nazioni sulla terra. Ti lodino i popoli, Dio, ti lodino i popoli tutti. La terra ha dato il suo frutto, ci benedica Dio, il nostro Dio, ci benedica Dio e lo temano tutti i confini della terra. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Fa splendere su di noi il Tuo volto, Signore. Ritornate a me con tutto il cuore, con digiuni, con pianti e lamenti. Laceratevi il cuore e non le vesti. Ritornate al Signore vostro Dio, perché Egli è misericordioso e benigno, tardo all'ira e ricco di benevolenza e si impietosisce riguardo alla sventura. Lavami da tutte le mie colpe nella Tua misericordia. Lavami da tutte le mie colpe nella Tua misericordia. Cancella, Signore, il mio peccato nella Tua misericordia. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo. Lavami da tutte le mie colpe nella Tua misericordia. Non sette volte tu perdonerai, ma settanta volte sette, dice il Signore. Benedetto il Signore Dio di Israele, perché ha visitato e redento il suo popolo e ha suscitato per noi una salvezza potente nella casa di Davide, suo servo, come aveva promesso per bocca dei suoi santi profeti d'un tempo, salvezza dai nostri nemici e dalle mani di quanti ci odiano. Così Egli ha concesso misericordia ai nostri padri e si è ricordato della Sua Santa Alleanza, del giuramento fatto ad Abramo, nostro Padre, di concederci liberati dalle mani dei nemici, di servirlo senza timore in santità e giustizia, al suo cospetto per tutti i nostri giorni. E tu, bambino, sarai chiamato profeta dell'Altissimo, perché andrai innanzi al Signore a preparargli le strade per dare al suo popolo la conoscenza della salvezza nella remissione dei suoi peccati. Grazie alla bontà misericordiosa del nostro Dio, per cui verrà a visitarci dall'alto un sole che sorge, per rischiarare quelli che stanno nelle tenebre e nell'ombra della morte e dirigere i nostri passi sulla via della pace. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Non sette volte tu perdonerai, ma settanta volte sette, dice il Signore. Benediciamo il Cristo che si è donato a noi come pane disceso dal cielo e rivolgiamo a Lui la nostra comune preghiera. Cristo, pane vivo e farmaco di immortalità, fortifica le nostre anime. Signore, fa che partecipiamo con fede al banchetto eucaristico per possedere in abbondanza i beni del mistero pasquale. Donaci di accogliere con cuore libero e ardente la Tua parola per portare frutto nella perseveranza. Fa che collaboriamo a costruire un mondo giusto e fraterno perché tutti gli uomini siano disponibili a ricevere l'annuncio di pace della Tua Chiesa. Abbiamo peccato, Signore, abbiamo molto peccato. Lava le nostre colpe nella Tua misericordia senza limiti. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il Tuo nome. Venga al Tuo regno, sia fatta la Tua volontà come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori e non abbandonarci alla tentazione ma liberaci dal male. Non ci abbandoni mai la Tua grazia, Signore, ci renda fedeli al Tuo santo servizio e ci ottenga sempre il Tuo aiuto. Per il nostro Signore Gesù Cristo, Tuo Figlio che è Dio e vive e regna con Te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Il Signore ci benedica, ci preservi da animale e ci conduca alla vita eterna. Amen.